il piedi perché è una tutta ok è una tuttissima tutta da lontano ok si vedono ancora di più non rende però non rende un cazzo però cioè di lato rende di più forse vabbè comunque è vero oggi sembrano di più yeah dragon thank you so much i enjoy my birthday yeah i love it a